Via si parte, oggi si tribula perché c'è magnatissimo Stavo dicendo oggi si tribula Mamma mia che sport, ecco questo qua, non me lo ricordo più Cominciamo bene ragazzi Perché si fa a miei sedi Partenza un po' a freddo Che mi ha lasciato un po' così perplesso No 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 Yes allora stiamo scivolando lungo questo toboga che mente a ruote ferme si va giù lo stesso un po che sentivamo la mancanza di questo tipo di terreno qui ormai non siamo più abituati poi quando arrivo io per ultimo è già tutto bello lisciato è tutto bello liscio facciamo scorrere davanti e teniamo fermo dietro e vediamo se riusciamo a scendere chiudiamo la benza così non risparmiamo non sto in piedi neanche io il più è starci attaccato intanto che va giù a riuscire a star su ah fanculo consulto anche ti chiudo no grazie ma scusa matto adesso no grazie no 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.